Buonasera, domani sera, grande serata, grande serata alla marmeria, tanta musica, vedete, tanta musica alla marmeria, sì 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 sì, ci sarà una grande serata, abbiamo prima la partita e poi ci sarà la marmeria in show, vedete? Grande, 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 grande marmeria, domani sera, va bene? Domani sera, grande marmeria, domani sera, domani sera, grande marmeria, ma keep, shop, Francesco, grande serata, grande serata, domani sera, va bene? No, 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 registrando così, domani sera, una grande serata. Grazie. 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 Grazie.